A. Abbandonare. Abbassare. Abbastanza. Abbracciare. Abitare. Abito. Abituare. Abitudine. Accadere. Accanto. Accendere. Accesso. Accettare. Accogliere. Accompagnare. Accordo. Accorgersi. Accusa. Accusare. Acqua. Acquistare. Acquisto. Adatto. Addirittura. Addossare. Adesso. Adolescente. Adorare. Adottare. Adulto. Aereo. Affare. Affatto. Affermare. Affidare. Affrontare. Agente. Agenzia. Aggiungere. Agire. Agosto. Aiutare. Aiuto. Ala. Alba. Albergo. Albero. Album. Alcuno. Allontanare. Allora. Allungare. Allungare. Almeno. Altezza. Alto. Altrettanto. Altrimenti. Altro. Alzare. Amante. Amare. Ambientale. Ambiente. Ambito. Amaricano. Amicizia. Amico. Ammazzare. Ammettere. Amministrazione. Amore. Ampio. Analisi. Analizzare. Anche. Ancora. Andare. Anche. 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 anima, animale, animare, anno, annunciare, ansia, antico, anzi, anziano, aperto, apertura, apparire, appartamento, appartenere, appena, applicare, appoggiare, apprezzare, appuntamento, appunto, aprile, aprire, arabo, arco, area, argomento, aria, arma, arrabbiarsi, arrestare, arrivare, arrivo, arte, articolo, artista, artistico, ascoltare, aspettare, aspetto, assai, assenza, assicurare, assieme, assistere, associazione, assolutamente, assoluto, assumere, assurdo, atmosfera, attaccare, attacco, atteggiamento, attendere, attento, attenzione, attesa, attimo, attività, attivo, atto, attore, attorno, attorno, attraversare, attraverso, attuale, aumentare, aumentare, aumento, auto, autore, autore, autorità, autorizzare, avanti, avanzare, avventura, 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 avvertire, avviare, avvicinare, avvocato, azienda, azienda, azione, azzurro, avventura, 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 av